Messina, lei la guarda da fuori tutta questa vicenda perché l'Italia dei Valori non è in Parlamento. Non è in Parlamento, però insomma oggi avete ufficialmente aperto la vostra campagna elettorale per andare in Europa, quindi comunque intanto voi puntate a quello, con, mi faccia dire, pochissime chance di arrivarci, ma non perché ve la voglio essere, come dire, malaugurante nei vostri confronti, ma perché noi, no aspetti, abbiamo fatto vedere il sondaggio del lunedì che chiedo alla regia se per piacere ci manda di nuovo in onda, in modo che se qualcuno se lo fosse... Eccolo qua. Allora, come vedete, insieme l'Unione di Centro e il Nuovo Centrodestra stanno intorno al 5% e qualche speranza ce l'hanno, perché bisogna superare la soglia del 4%. Abbiamo molte speranze di andare oltre il 5%. No, ma infatti, per carità. Sull'Italia dei Valori eravamo a un 0,6. Ora, io davvero vi auguro di fare il pieno di voti, però è lunga la scalata. Allora, vista da fuori tutta questa vicenda con quella prospettiva. Allora, intanto vorrei dire che la scalata è lunga, però io ho visto... Mica tanto, ci sono 7 settimane. Il problema è che io ho visto in tantissime competizioni elettorali alle quali ho anche partecipato, vedere soggetti che uscivano da casa in partenza per andare a festeggiare e sono rimasti a casa senza poter festeggiare, e altri che invece hanno cominciato un giorno dopo l'altro a lavorare per costruire consenso e alla fine sono arrivati in Parlamento. Noi abbiamo la nostra rappresentanza al Parlamento europeo. Voglio ricordare che secondo l'università inglese che ha testato il lavoro dei parlamentari europei, il miglior parlamentare europeo in questi anni è stato un parlamentare dell'Italia dei Valori, eletto in Sardegna peraltro, a dimostrazione che è stato fatto un buon lavoro. Probabilmente fosse stato in un partito più grande sarebbe stato pubblicizzato di più, era dell'Italia dei Valori, in pochi lo sanno, lo ribadiamo e vi ringrazio. Diamogli anche un nome e un cognome. Si chiama Gian Maria Uggias, è stato sindaco di Olbia ed è parlamentare europeo ed ha portato i migliori risultati a casa. Questa è una dimostrazione che si può fare anche bene in Europa e quindi bene per la propria terra. Sarebbe curioso sapere come vengono valutati i dati questi voti. Interessante. Però sulla base, credo che vengano valutati sulla base del lavoro che fanno, di quanti provvedimenti. Esattamente. Certo, ma ero serio, non volevo essere... in questo senso. Quindi questo dico, poi vale per tutti. Dico, se sei arrivato primo, dico, ci saranno dei criteri, quindi rispettati. E detto quindi stiamo lavorando in questa direzione, cominciamo a lavorare, vedremo da fare. Tra l'altro io quello che voglio dire, nel nostro paese, da quello che sembra, dovreste averlo dai sondaggi, io ho parlato con alcuni dei più autorevoli sondaggisti, pare che per le prossime europee il 60% degli italiani abbiano deciso di non votare. Allora il tema serio è quello, cioè noi, il problema non è rubare un voto all'UDC, un voto al PD, il tema è interloquire con coloro i quali oggi sono totalmente sfiduciati e non si sentono rappresentati da nessuno, perché un 30% può essere considerato un'astensione fisiologica, ma il restante 30%, sarà 25, sarà 20, sono soggetti come noi, normali, sfiduciati, che non si sentono rappresentati da nessuno e vogliono sapere se c'è qualcuno che per loro vuol fare qualcosa. Ed è su quelli che noi scommettiamo con i Valori con le nostre proposte, perché io sento in giro di liti, di scambi, di problemi di governo, di incontri tra Berlusconi e Renzi, tutte queste questioni là. Secondo lei si devono incontrare? Ma guardi, il tema vero è, si sono già incontrati, hanno fatto un patto per fare delle riforme, ma perché si devono rincontrare? È in discussione quel patto? E allora questo è molto grave. Il tema è questo. Forse non erano stati sviscerati tutti gli elementi, perché in realtà si era parlato di legge elettorale, riforma del Senato, titolo quinto. La verità è una, che le alleanze contro natura, mettiamola così, alla fine non reggono a lungo, per cui ogni passaggio è una discussione, c'è il Brunetta di turno che deve attaccare, poi c'è quello dietro che deve ricucire nella speranza di ottenere qualcosa un po' di più. Questo è il tema. Allora, e quale sarebbe invece un'alleanza a favore di natura, quella fra voi e il PD? Ma un'alleanza naturale che può No, essere lo chiedo quella... perché voi oggi siete ripartiti da Vasto per fare questa... da Vasto tutti noi ricordiamo la foto di Vasto, che poi è durata pochissimo, no? La famosa foto di Vasto, forse qualcuno se la ricorderà con... Era una buona intuizione che purtroppo non è stata rispettata alle ultime elezioni nazionali e ha portato il PD ad arrivare a essere il primo partito ma non vincere di fatto le elezioni, perché se avessimo fatto la foto di Vasto anche alle elezioni nazionali oggi sarebbe un governo stabile, un nuovo governo diverso dall'attuale e non si dovevano cercare incontri strani tra Renzi... Mancava l'Italia dei Valori. Ma non solo, ma mancava la credibilità rispetto ai cittadini, perché alla fine i cittadini vogliono avere delle proposte che siano sostenibili. È normale che in politica qualcuno pensi in maniera diversa dagli altri.
ed è giusto che ognuno porti avanti le sue idee. Da una parte chi vuole puntare alle fasce sociali più deboli, alle piccole e medie imprese, dall'altra parte magari chi vuole puntare alla tutela della grande finanza, delle banche. Sono idee diverse, rispettabili tutte e due. Se le metti insieme non è che risolvi i problemi del Paese, rischi di creare una gran confusione, che è quello che sta accadendo. Allora, si discute delle riforme, si è parlato della legge elettorale, ma perché non si fa? Si vada in aula e si faccia. Ma a voi va bene la riforma elettorale così come è stata proposta? Ma devo dirle, la sensazione è che sia peggiore della precedente. Noi avevamo messo dei paletti che erano questi. La nostra idea era innanzitutto di introdurre le preferenze, perché i cittadini italiani, se andate in giro, quello che chiedono è di poter scegliere i propri parlamentari. Con questo tipo di riforma in realtà fai un porcellinum, cioè una lista bloccata un po' più piccola, che poi non serve a nulla, perché anche i più grandi partiti, hai voglia di dire parità di genere, ma anche i più grandi partiti al massimo ti eleggeranno un deputato per ogni collegio, 120 quelli che saranno, quindi anche mettere la parità di genere, un uomo e una donna, alla fine leggi soltanto il primo. Non metta troppe cose insieme. No, ma voglio dire, allora, la legge elettorale doveva prevedere innanzitutto il voto, quindi scegliere i propri rappresentanti. Vabbè, insomma, non vi piace. Questo è la seconda cosa, garantire una maggioranza che consentisse di governare e non l'indomani ricominciare a cercarsi le maggioranze. E questo era quello che secondo noi andava fatto. Vedremo se in Senato verrà cambiata questa norma o se invece rimarrà quella che è sostanzialmente. Noi ci auguriamo che venga cambiata. La seconda cosa, riforma del Senato, sono d'accordo. Se non viene cambiato, il vostro destino è confluire nel PD. No, noi continueremo, non credo che ci sia da confluire, ci sia da No, lo chiedo perché in realtà idee. questa legge elettorale porta a una sorta di bipartitismo, tripartitismo, considerando evidentemente anche il Movimento 5 Stelle che non può certo pensare che verrà cancellato. Io credo che il Paese abbia bisogno di persone normali che portano avanti delle buone idee e sulle quali aggregare. Non è un problema di sigle, qua non si fa altro, anche per le elezioni europee, perché l'Italia dei Valori andrà da sola col proprio simbolo alle elezioni europee. Innanzitutto perché abbiamo provato alle elezioni nazionali che mettere insieme tanti simboli alla fine non porta mai tanto bene. Abbiamo fatto l'esperienza di rivoluzione civile che non era nemmeno una proposta politica, alla fine era un comitato elettorale. Noi con orgoglio diciamo c'è il nostro simbolo, parte della nostra, quello che è il nostro DNA. Se nel nostro paese oggi non c'è il nucleare, per esempio, è perché è stata fatta una battaglia dei valori, l'acqua pubblica, abbiamo fatto con gli altri. Questi sono dei temi dei quali forse qualche verde potrebbe risentirsi. Comunque, sì, no, nel senso che non c'è il nucleare per l'Italia dei Valori. No, c'è un nucleare perché l'Italia dei Valori ha promosso un referendum che poi abbiamo aderito gli altri, ben venga. Attenzione, l'Italia dei Valori, contrariamente ad altri partiti... Diciamo che risale a più di 20 anni fa il primo referendum sul nucleare. No, il referendum sul nucleare è stato fatto 2 anni fa, non 20 anni fa. Il primo, ma poi è stato... Qualcuno ha tentato di reintrodurre il nucleare e noi abbiamo fatto il referendum. Ma attenzione, ben venga. Il problema non è che noi vogliamo mettere il cappello, che ci siano gli ambientalisti, vedi chi vuole. Crediamo che la tutela dell'ambiente sia importante, vogliamo rappresentarla. E poi la seconda questione della riforma del Senato, di cui si parlava prima. Sono d'accordo. Che senso ha istituire un Senato delle autonomie? O gli delle competenze, perché quello che abbiamo letto non ha nessuna competenza. Allora o si ha il coraggio di dire superiamo il sistema bicamerale, non serve, adottiamo un sistema monocamerale. Ma francamente io il sindaco l'ho fatto in Sicilia, ma è nemmeno di una grande città, l'ho fatto in una città di 45.000 abitanti, però le garantisco, ha fatto a Sciacca, le garantisco, non avevo tempo di respirare, che pensassi anche di fare il senatore, dico francamente è una grossa presa in giro, e allora lasciamo i sindaci a lavorare in città. No, mi stringo subito, no, dico, però voglio dire, si sta molto allargando. Però questo è il senso, allora eliminiamo il Senato e facciamo seriamente le riforme. Io aggiungerei anche... ecco, vede che si allarga. Lo so, riduciamo il numero dei detto che è in campagna elettorale. Sì, no, ma infatti è incontenibile. No, ma poi mi fa partire allo 06 devo cercare di crescere, quindi in qualche modo devo fare.